Avec mes souvenirs, j'ai rallumé le feu, mes chagrins, mes désirs, je n'ai plus besoin d'eux. Balayez mes amours, et nous l'air très mollo. Balayé pour toujours, je repars à zéro. Ci vediamo ancora, qui ancora c'è caldo, io sono Alan Zelensky, va bene? In modalità Zelensky, vi auguro di stare bene, mentre io no, però vabbè, c'è l'età che conta. Allora Daniela, vogliamo cominciare con le tue poesie, due poesie prima e poi un altro giro la terza, grazie. Grazie, buonasera a tutti. La prima poesia si intitola La mano bianca. Eppure lo sento il tuo cuore, mentre di notte uccido il tuo corpo. Accarezzo tiepidi i tuoi umori, sudario di lacrime tra le mie dita. Il sogno spegne la parola e il gesto, ma il risveglio è cieco ancor più della notte. T'ho ucciso e allontanato, eroe caduto e fiero, ma nella lontananza sta ancora il desio. Il ricordo, molte lune devono passare oltre il monte e presagi di stelle ad acquietare la sera che si stende a ciottoli sparsi. Aspetto i venti del nord a sollevare la barca dei sogni. Aspetto l'onda che mi trascina anima bianca nell'Eden. Tesso vele intrecciate di candido amore e voli di tortora. Aspetto, nell'aria tersa, d'udire il suono dell'arpa, spargere melodie. Si allontana, silenziosa, gelida, la mano bianca dal sole, lasciando soltanto l'orma di un brivido di cristallo. La seconda si intitola Succede. Succede nelle ore di luce fioca, polverosa, incerta, di sostare, d'avere gli occhi immersi in pietre luminose, sassi di una via celeste, strada cheta, silente. Succede di sentire sospendersi le ansie nell'assenza di giudizio, percepire galleggiante l'alba delle anime. C'è un grigio,
un rigio che pacifica, non annulla. Lì non v'è partenza, non arrivo. Ma stare, sostare, in sé. Grazie. Allora Sara, e poi... Sì, potete anche aprirle i microfoni. Funziona bene. Sara, allora... Ciao. Vi saluto, ciao. Non sono a casa, sono altrove, ecco tutto. E con altre persone sono riuscita a sostenere. Si sta sempre meglio altrove. Stai... Dipende, dipende. Ma non c'è male, sono qui ad Anghiari al Festival dell'Autobiografia, non c'è male, sinceramente. Che bello, Sara. È un'amica che mi ha invitata, ha detto vieni, e quindi l'ho seguita a occhi chiusi, come faccio spesso con gli amici, quindi sono qui e sono con voi. È una doppia gioia in qualche modo, no? Prima di andare a Napoli, prima di andare a Napoli, ti ricordo che c'è il frigorifero vuoto, quindi se puoi passare. No, questa volta non posso passare perché scendo a Napoli direttamente con l'auto con l'amica che non mi fa andare, ha detto ti porto direttamente a casa, ma cercherò di passare, guarda, sicuro, se non per il frigo, per tutto il resto. Grazie. Eppure vorrei sognarlo ancora, dargli forma in un cavallo da Guernica con zanne dilanianti pronte a soffiare l'inattesa tenerezza di una carezza furtiva rubata a se stessi, disarmata verità rivelata ad un balzo, mentre il cuore si tuffa e non risale più, e attendere che ritorni l'orgasmo, il punto sensoriale più alto e acclamato nei sogni che ci raccontarono anni or sono, a cui credemmo come alle molte altre storie di un femminile che per un niente si ingabbia mente e cuore. Bene. Continuo o una sola? La seconda. Mille cose da fare, spartirsi tra i rami di vita che pulsano, chiedono la macina ebete dei giorni. Si sa quanto l'inutile assorba l'essenziale a cui non vorresti rinunciare. E la stupidità del futile giorno tra le mani che piegano drappi, schiacciano a spicchi l'aglio, voltano pagine di carta spessa. Un opporsi del cuore, del poco d'anima che ancora resta, liberi di sentire davvero che l'orrore si veste di ragioni, le proprie, le migliori, e le auto, la pioggia, l'asfalto riportano lontano. Grazie. Allora Ivan, che ha sempre dei titoli sconvolgenti, che traduce abbastanza bene con Google, Ivan ne legge due, però Daniela li intercala con l'italiano, ok? Ivan. Quelli di Ivan? Yes. Sì. Ah, allora adesso devo chiudere un attimo questo qua. Mi senti? Sì, prova, vai. Prima che vado su Ivan perché... l'avevo messo pure. Sì, sì. Nel frattempo lo rileggio. Ok. Dai, Ivan. Bene. Pronto. È la tempesta. Il tempesto. La tempesta, sì. The storm. La tempesta. Dolly said to his young lover, Lorca, "You're a Christian storm in need of my paganism. I'll give you the cure for the sea. It will be winter and we will light the fire." Love is the tempest outside the windows. We will cower together in fear of the outside becoming the inside, not knowing or caring if it can be contained within us. We will remember to breathe. Grazie. La tempesta. Da lì a Lorca. Sei una tempesta cristiana che ha bisogno del mio paganesimo. Ti darò la cura per il mare. Sarà inverno e accenderemo il fuoco. L'amore è la tempesta fuori dalle finestre.
ci rannicchieremo insieme nella paura che l'esterno diventi l'interno, senza sapere o preoccuparsi se può essere contenuto dentro di noi. Ricorderemo di respirare. Grazie, Dan. Secondo. Prizes in the garden tangle. A snaky path through the poet's garden, overshadowed by vines and bordered by insane undergrowth. The sweetest fruits are not always from the tallest trees. Watch where you step. Underfoot, the hearts on the wild tangle are soft and young. They came from fragile blossoms to become objects of size and pride in a wild no lines and straight furrows. Like his poetry, like his mind, all chaos until the table is set. That's it. Ecco adesso. Scusa, no, la traduzione. Premi nel groviglio del giardino. Un sentiero tortuoso attraverso il giardino del poeta, ombreggiato da viti e delimitato da un sottobosco folle. I frutti più dolci non provengono sempre dagli alberi più alti. Fai attenzione a dove metti i piedi. Sotto i piedi i cuori nel groviglio selvaggio sono morbidi e giovani. Sono venuti da fiori fragili per diventare oggetti di grandezza e orgoglio in un selvaggio senza linee e solchi dritti, come la sua poesia, come la sua mente. Tutto è caos finché la tavola non è apparecchiata. Ivan, la tua tavola c'è sempre. Può stare insieme. Colpa mia oggi, e due poesie di Patrizia. Sto ancora combattendo con la stampa. Buonasera, Beppe. Buonasera. Ci ingravida un respiro da troppo poco. Siamo pronti a sotterrarci per sbandierarci nel lezzo di grafite male appuntate. Ramaglie di legno senza nome, con il solo peso specifico a marcire sotto piogge di fango, genetriaci senza futuro, senza storia, che questa storia si ferma al cesareo privo di doglie, a casaccio, mettendosi in fila. Non una cicatrice, né prima una stilla di sangue. Ci siamo spirali a strutturarci il fiato per orizzonti e desideri scritti d'aria. Non sintomi sparpagliati a venire ogni tanto, ma morbo completo che ci assorbe, a poterci guarire, o almeno alleviare il peso di esserci a questo modo, con qualche medicamento, anche da poco, in atteso finale. Mi duole l'infinitezza breve, sotto il petto tumefatto, scoperchiato al cielo blu. Raggio assassino, scoglio defraudato, l'ossigeno pluviale a tenermi tra le sue braccia, sinestesia a sviare il lampo col bastone, la quercia burrosa, ragion tarlate, sentimentalismi imberbi, erba al primo pasto di bestia da macello. Alla catena, come il cane troppo fedele, lascia gli occhi, spasimo al giustiziere, e gli riempì la ciotola il cuore, uno straccio per il sonno a lenire la battaglia persa con l'amore. Tenue, troppo sotto lo sfascio al di sopra, punti sospesi le risa nelle stelle marciscono nell'ombra acuminata. Mi duole la traversata ai margini compressi di un lungo sogno, principio e fine. Accampo un'altra ragione per dannarmi, al giorno che non viene mai la sera, a
coccolarmi di grazia obliqua. L'impostura protratta un altro mese, un anno cielo sulla scia serrata alla rincorsa e non ha vento per iniziare a torcersi fra le narici, invischiarmi in un riflesso pallido, annoverarmi tra i figli venuti alla luce, anche se tardi. Un piacere per me partecipare a questo evento. Grazie per avermi invitato. Adesso voglio leggere un dialogo con il mio libro L'amaro odore della solitudine delle uomini. O voglio leggere altro dialogo con Signor Darcy, che è eroina del romanzo incontrata nel castello Ludwig II in Bavaria. E questa è solitudine dopo la perdita della sua amata. Adesso mi giro di nuovo. Чи не бажає панянка покататися на повозці? У нього були величезні сині очі та густе, сивіюче жорстке волосся. Напевно, таке ж, як і його характер, вирішила я. А чому би ні? Ми їхали разом у повозці, запряженої двома білосніжними кіньми, які випромінювали чистоту та невинність. Вже у перші 5 хвилин я дізналася, що містер Дарсі 20-й рік поспіль приїжджає до Лебединого замку Людвіга II, причому завжди один. Мене це здивувало, бо на його руці я побачила обручку, а судячи з зовнішності, в нього не було б труднощів взяти з собою подорож будь-яку дівчину. «А чому ви не приїжджаєте сюди з дружиною?» – не втрималася я від прямого питання. «Дружина – це не моє кохання», – сказав він з вражаючою прямотою та відвертістю. «Але ж ви живете разом, виховуєте дітей». «Так, це так, але я любив і завжди буду любити іншу дівчину. Хоча це кохання прирекло мене на вічну самотність». Він замовк і якийсь час пильно дивився в мене. «Боже, як же ти схожа на неї!» Раптом вирвалося у містера Дарсі. Тут я зрозуміла, чому абсолютно незнайомий чоловік такий відвертий зі мною. «А ось тепер моє серце знаходиться в голові», – сумно завершив він свої откровення. «Але всі почуття проходять через мозок, а не йдуть напряму від серця». Я намагалася вгамувати його запал, транслюючи точку зору сучасної науки. Мабуть, це збило містера Дарсі з пантелику, бо він відвернув від мене погляд і деякий час дивився в простір. Але мене вже не можна було зупинити в моїй письменницькій зацікавленості. «А коли ж твоє серце перемістилося з грудей до голови? Я любив її, люблю зараз і буду любити завжди. Ми зустрінемось на небесах, але в наступному житті обов'язково будемо разом. А зараз я несу свою ношу. Ми з нею обоє були молодими, без пам'яті закоханими одне в одного. Все було чудово. Ми вже збиралися одружитися, вона полетіла відвідати родичів». Містер Дарсі замовк, і хоча я і так все зрозуміла, тихо-тихо промовив, але літак не долетів. Що я могла сказати, коли мова йде про смерть, слова недоречні, а жаль і зітхання тільки прикривають неможливість змінити ситуацію? Я відвіз її прах сюди, біля замку, де ми були такі щасливі разом. Тепер я щороку приїжджаю сюди, щоб шанувати її пам'ять. А дружина, не питайте у письменників, чому вони іноді ризикують сипати сіль на рани інших людей. Містер Дарсі відповів сухо і безчуттєво. Дружина все знає, я одружився задля продовження роду. Я зрозуміла, що в той момент, коли він дізнався про загибель коханої, з його життя зникли емоції. Вони поверталися лише в ті дні, які він проводив тут, у замку Людвіга II. «Чому ти вважаєш, що тобі не пощастило? Адже твоє кохання вічне. А якби вона була жива, можливо, тебе б спіткало розочарування. Я даремно так сказала, адже ця історія вносила його. Завдяки їй він відчував себе кимось особливим. Він насолоджувався своєю самотністю, любив її, плекав її і ні за що не проміняв би на те, щоб бути щасливою з дружиною і дітьми». Всю решту шляху ми мовчали, і тільки при виході з повозки містер Дарсі, подаючи мені руку, сказав: «У моєї самотності солодкий запах ностальгії».
Grazie a tutti, grazie per avermi ascoltato. Io penso. La signorina decise da fare un giro in carrozza. Aveva enormi occhi azzurri, capelli folti, grigi e rigidi. Probabilmente, come il suo carattere, decisi. E perché no? Siamo partiti insieme in una carrozza trainata da due cavalli bianchi, come la neve, che irradiavano purezza e innocenza. Nei primi 5 minuti ho scoperto che il signor Darcy viene al castello del Cigno di Ludwig II da 20 anni, sempre da solo. Mi ha sorpreso perché ho visto un anello a suo dito e, a giudicare dall'aspetto, non avrebbe avuto difficoltà a parlare con sé. Qualsiasi ragazza in viaggio, perché non viene qui con sua moglie? Non ho potuto fare a meno di chiedere direttamente. Mia moglie non è il mio amore, ha detto con sorprendente schiettezza e sincerità. Ma vivete insieme, crescete i figli? Sì, è così. Ho amato e amerò sempre un'altra ragazza, anche se quest'amore mi ha condannato a una solitudine eterna. Si è zittito e per un po' mi ha fissato intensamente. Dio, quando le somigli, è sfuggito improvvisamente al signor Darcy. Lì ho capito perché un uomo completamente sconosciuto era così aperto con me, e ora il mio cuore è nella mia testa, ha concluso tristemente le sue rivelazioni. Ma tutti i sentimenti passano attraverso il cervello, non vanno direttamente dal cuore. Ho cercato di calmare il suo ardore trasmettendo il punto di vista della scienza moderna. Forse questo ha confuso il signor Darcy, perché ha distolto lo sguardo da me e ha guardato nel vuoto per un po', ma ormai non potevo essere fermata nella mia curiosità descrittrice. E quando il tuo cuore si è spostato dal petto alla testa, l'ho amata, la amo ora e l'amerò sempre. Ci incontreremo in cielo o nella prossima vita, ma saremo sicuramente insieme. E ora porta il mio fardello, entrambi giovani perdutamente innamorati l'uno dell'altra. Tutto era meraviglioso. Stavamo per sposarci. Lei è volata a trovare parente. Il signor Darcy si è zittito, e anche se avevo già capito tutto, ha detto piano piano: ma l'aereo non è arrivato. Cosa potevo dire? Quando si parla di morte, le parole sono inopportune e il dispiacere e i sospiri coprono solo l'impossibilità di cambiare la situazione. Ho notato le sue cenere qui, vicino al castello, dove eravamo così felici insieme. Ora vengo qui ogni anno per onorarne la memoria. E tua moglie? Non chiedete agli scrittori, perché a volte rischiano di spargere sale sulle ferite degli altri. Il signor Darcy ha risposto secco e insensibile. Mia moglie sa tutto. Mi sono sposato per continuare la stirpe. E ho capito che nel momento in cui ha saputo della morte della sua amata, le emozioni sono scomparse dalla sua vita. Tornavano solo nei giorni che trascorreva qui, nel castello di Ludwig II. Perché pensi di non essere fortunato, dopo tutto, il tuo amore eterno? E se lei fosse viva, forse saresti rimasto deluso. Ho detto inutilmente così, perché questa storia lo elevava. Grazie a lei si sentiva speciale, si godeva la sua solitudine, la amava, la coltivava e non l'avrebbe mai scambiata per essere felice con sua moglie e i suoi figli. Per il resto del viaggio siamo rimasti in silenzio. Solo quando siamo scesi dalla carrozza, il signor Darcy, porgendomi la mano, ha detto: la mia solitudine ha un dolce profumo di nostalgia. Bene, Ivan, ci sei, la terza poesia che poi leggerà Daniela. Terza. E Paul? What about Paul? Vabbè, dopo. Ivan? Sì. Sì. Poets and free wine. What flows from the poet's pen was much better when it grew on a vine.
only days ago. Take that how you will. Grazie. Poeti e vino gratuito. Ciò che scorre dalla penna del poeta era molto meglio quando cresceva su una vite, solo giorni fa. Prendilo come vuoi. Grazie. La tua poesia. Grazie a te. La mia. Allora, io non so se ho letto già una poesia che parlava della, sostanzialmente della guerra. Ho un dubbio. Ad ora incerta. Tu ti ricordi se l'ho già letta? No. Ad ora incerta? Credi no. No. Allora, leggo quella o ne leggo una? No, leggi quella. Questa. Sì. Ad ora incerta piove, ma qui, tra le rovine e il cemento, il profumo delle ore non arriva. La brezza è nuvola grigia, prostrata. I vetri rotti risuonano mesti. A ora incerta, semi esplodono al suolo. Nessun germoglio. Nascoste le biciclette, come scheletri preistorici nel museo, attendono. La scienza, come l'amore, tace. Patrizia, la terza. La tua bocca è il mio non luogo, cucito a refe grosso, da imbastitura di carne. Spago conficcato fino in fondo, tanto non c'è che deserto, e io sono la concubina al macello, due pozze di lamenti agli occhi. La lingua attraversa il fango, incompiuta, serrata nella crosta di cemento, la sentenza senza appello, crepare di nulla ogni qualvolta. Sul ramo fibroso essere linfa, inutilmente scorza al durame, la bocca senza sensi cade catatonica nel mezzo di una frase. Grazie. Patrizia, la prossima volta me l'ha fatto sapere che oggi era a Pompei Mauro che ti vuole vedere, ti vuole parlare. Grazie, grazie. Paul, l'ultima di Paul. Paul non ne ha letta ancora neanche una. Vero? Me lo sono dimenticato. Te lo sei dimenticato, io ho detto Paul, ma non l'ho sentito. Ma niente, dai, ne leggo. Paul, please read your poems. Do you hear us? You're on mute now. You have to switch on the microphone. The poem I read now, the poem I read now is Stilhedens afstand. Stilhedens afstand. Jeg har ikke ord for gaderne, der med mellemrum giver lyd fra sig. Denne tid toner frem, som var det den mest ensomme tid. Denne tavshed har jeg oplevet før, og den er nu min hverdag. Jeg har aldrig hilst på nogen, når en anden løber gennem mig. Jeg må lytte, men det er i virkeligheden ikke mig, taler til. Byen har tabt sin puls, og jeg bærer den varsomt. Døråbningen i mine hænder stopper held. En æske fuld af liv, hvor børnene holder fast i deres nære bånd. Du stiller dig ind foran mig med den største selvfølgelighed. Distance of silence. I have no words for the streets, which from time to time make a sound. This period of time emerges, as it were the most lonely of times. This silence I have experienced before, and this is my everyday life now. I have never greeted anyone when someone else runs through me. I may listen, but in reality, I am not the one you speak to. The city has lost its pulse, and I wear gently the leaning doorway in my hands, a box full of life, where the children hold on to their clothes tight. You place yourself in front of me as a matter of course.
la distanza del silenzio. Non ho parole per le strade che di volta in volta emettono un suono. Quest'epoca emerge come se fosse il più solitario dei tempi. Questo silenzio ho sperimentato prima d'ora e questo ora è la mia vita di tutti i giorni. Non ho mai salutato nessuno quando qualcuno altro mi attraversa. Posso ascoltare, ma in realtà non sono la persona con cui parlo. Piena di vita, dove i bambini si tengono saldi ai loro legami più stretti. Stai di fronte a me come la più grande ovvietà. Paul, Paul. La chiamata, la seconda. Robert, Robert Austin. Call, Colin. Okay. Kald. Kun når jeg ser mig tilbage, er dine øjne klare svar, der fortæller mig, at det er inde i mit hoved, træerne springer ud. Alligevel går jeg frem i labyrinten, hvor blindheden er min styrke, og hvert snifnug rører som en tanke. Der er ingen vej tilbage, og der er langt til det punkt, hvor havet falder ud af himlen. Men når det sker, kalder jeg kaldende, kald i dit nærværs mørke. Jeg er et rart hav, det kan du godt tømme for idéer. Call. Only when I look back, your eyes are clear answers that it's inside my head the trees are blossoming. Anyway, I go forward in the maze where blindness is my strength and every snowflake is stirred like a thought. There is no way back and there is a long way to the point where the sea falls out of the sky. But when it happens, I call. The calls a calling in the darkness of your presence. I'm a pleasant sea, which you may empty of ideas. Chiamata. Solo quando guardo dietro, i tuoi occhi sono chiare risposte di come sia dentro la mia testa che gli alberi sono in fiore. Comunque, io vado avanti nel labirinto, dove la cecità è la mia forza e ogni fiocco di neve si agita come un pensiero. Non c'è modo di tornare indietro. E lunga è la strada, fino al punto in cui il mare cade dal cielo. Ma quando accade, io chiamo le chiamate. Una chiamata nell'oscurità della tua presenza. Sono un piacevole mare che tu potresti svuotare di idee. Ecco l'ultima di Paul. Paul, another poem, The Distance of Hope, yes? Håbets afstand. Altid langt fra hinanden er stemmerne uden by, en ø, før jeg vågner som en strækning. En dråbe, der regner med at falde, en blind farve i et lyn, stormen stedfortræder. Blomstens blade, der rejser sig mod halsen, for at falde mod knæet. Mine råb uden sommer er ikke vin. Distance of hope, always far apart. The voices are out of town, an island before I wake up like a stretch
a drop which expects to fall, a blind color in a lightning, a deputy